E adesso vi faccio vedere una cosa Ciao Moruccio Hai ragione, hai ragione, aspetta Ciao bimba mia Andiamo a prendere i taradini Il pomodoro Anche il stick che qualche volta ci regala qualche buon amico E allora, aspettate, dobbiamo contare Perché poi queste cose sono solo per chandina Ok, adesso comincio, eh Aspettate Ciao, buonanotte Rigorosamente serrate Guardate, eh Sti cazzi Ehi, tu devi star zitto Capito Allora Aspetta che si, ecco se non riesco Aspetta hai ragione ma Non so dove, da che occhio devo guardarti Sono 14 anni che sono un attivista E penso di non aver mai dimenticato Di salutarli con un biscottino Chiaramente Credo che riusciamo Ecco amore Ecco amore Ecco amore che tu sei sempre scotinzolone e contenta Qual è la nostra finestrina Eh, io lo so che stai aspettando Tu sei bella Lo sai Aspetta che sei quanto il biscottino Sì Adesso viene Prima l'assaggio del pezzo Che è dedicato solo a te Eh E così È il nostro saluto Stacchiamo Questo incredibile Conta tu Que è il nostro saluto